RACCOGLIERE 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 TRITARE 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 GOMITO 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 CONOSCERE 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 PANTALONI PANTALONI PIACE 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 MAIALE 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 TURNO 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 LODE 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 A A A A A RACCOGLIERE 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 TRITARE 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 GOMITO GOMITO CONOSCERE conoscere pantaloni pantaloni piace piace maiale maiale turno turno lode lode a a alluno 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 interruttore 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 Debole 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 Orecchio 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 Mano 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 Latte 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 Solo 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 Affamato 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 Perdere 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 Coltello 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 All'uno All'uno Interruttore Interruttore Debole Debole Orecchio Orecchio Mano Mano Latte Latte Solo Affamato Affamato Perdere Perdere Coltello Coltello Cravatta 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 Spingere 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 Autunno Autunno Punto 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 Spingere Spondallo Spingere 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 Robbie Rossmann sedersi porta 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 dispessore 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 scusa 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 pepe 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 autunno punto punto sporco sporco sedersi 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 porta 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 la l per per Nanca zucchero povero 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 studia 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 caramella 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 mossa mossa magro magro insieme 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 ridere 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 lavoro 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 pranzo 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 povero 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 l ASSISTIST 점 Studia Caramella Caramella Mossa Mossa Magro Magro Insieme Insieme Ridere Ridere Lavoro Lavoro Pranzo Pranzo Veloce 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 Prima colazione Cappello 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 Invitare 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 Danza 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 Orologio Orologio Lieto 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 Prima colazione Prima colazione Cappello Cappello Naso Naso Invitare Invitare Dove Dove Danza Danza Orologio Orologio Lieto Lieto Guarda Guarda Gesso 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 Contare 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 Arretrato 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 Può Può essere Può essere Può essere Può essere facile facile parlare parlare freddo freddo toccare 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 gesso gesso contare arretrato arretrato dentista dentista può essere può essere amaro amaro facile facile parlare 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 freddo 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 toccare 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 serpente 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 grido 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 dire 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 chiedere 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 scrivi tutti e due tutti e due capire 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 pollo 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 braccio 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 bagnato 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 serpente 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 grido grido dire dire chiedere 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 scrivi scrivi tutti e due tutti e due capire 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 pollo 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 braccio braccio bagnato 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 stare in piedi stare in piedi tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico tempo meteorologico Topo Jovene Sfinire Genitori Genitori Forte Forte Trova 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 Male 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 Stare in piedi Tempo meteorologico Tempo meteorologico Topo Topo Trova Giovene Tasso Trova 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 Totes forte trova trova fornitura scolastica fornitura scolastica male male incontrare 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 partire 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 pieno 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 manzo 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 amore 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 dente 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 cucciolo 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 ades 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 manzo manzo amore amore dente dente cucciolo cucciolo adesso adesso libro libro bella bella padre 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 mucca mucca bisogno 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 uccidere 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 cane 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 giù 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 tutto volare inviare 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 Coniglio Hanedra Padre Mucca Bisogno Uccidere Cane Cane Giù Volare Inviare Coniglio Coniglio Hanedra Hanedra Pane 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 Madre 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 Costoso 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 Indietro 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 Pensare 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 bene rosso stomaco stomaco crescere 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 taglio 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 pane pane madre madre costoso costoso indietro indietro pensare pensare bene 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 rosso rosso stomaco stomaco crescere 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 taglio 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 zio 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 vicino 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 medico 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 uso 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 u u u u u u u u Elefante Giallo Giallo Delfino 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 Sentire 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 Verdi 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 Destra Destra Zio Zio Vicino Vicino Medico Medico Uso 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 Elefante Elefante Giallo Delfino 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 Sentire Sentire Verdi verde pollice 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 cena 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 presto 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 dare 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 famiglia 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 bicicletta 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 nonna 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 odiare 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 pollice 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 Presto. Dare. Dare. Famiglia. Famiglia. Bicicletta. Bicicletta. Nonna. Nonna. Ancora. Ancora. Odiare. Odiare. Abiti. Abiti. Dolce. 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 Arrabbiato. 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 Riposo. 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 Mai. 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 Fare. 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 Dopo. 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 Marmellata. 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 Gonna. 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 Spiacente. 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 Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Gli sport. Molte. Dolce. Arrabbiato Riposo Mai Mai Fare Fare Dopo Dopo Marmellata Marmellata Gonna Gonna Spiacente Spiacente Gli sport Gli sport Aspettare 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 Simpatico simpatico orso giocare occhio sorriso sorridere sorriso sorridere sorriso sorridere riempire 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 notare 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 volpe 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 il petto il petto il petto il petto aspettare aspettare simpatico simpatico orso orso giocare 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 occhio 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 sorriso sorridere sorriso sorridere sorridere riempire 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 il tetto presto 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 mangiare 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 inizio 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 grande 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 indossare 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 appena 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 mucca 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 vecchio saltare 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 bellissimo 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 Presto Presto Mangiare Mangiare Inizio Inizio Grande Indossare Appena Bocca Bocca Vecchio Vecchio Saltare Saltare Bellissimo Bellissimo Quando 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 Dado Squillare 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 dado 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 molto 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 nel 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 acquistare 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 piatto uovo uovo ottenere patata patata quando quando squillare squillare dado dado molto molto nel nel acquistare acquistare piatto piatto uovo uovo ottenere ottenere patata patata parimento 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 corpo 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 vendere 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 assetato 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 terquino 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 pagare blu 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 insegnare insegnare ricco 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 capra cabra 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 pe pavimento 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 corp corpo corpo vendere vendere assetato assetato taquino taquino pagare pagare blu blu insegnare insegnare ricco ricco capra capra passaggio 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 disegnare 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 sedia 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 vedere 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 sensazione sentazione sensazione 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 Prendere in prestito? Prendere in prestito? Aiuto Verdura Camminare Camminare Prendere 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 Passaggio Prendere Prendere Vedere Sensazione Sensazione Prendere Prendere in prestito? Prendere in prestito? Prendere in prestito? prendere dipingere dipingere nipote catturare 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 piccolo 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 volere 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 lento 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 a rendere abbastanza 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 lento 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 tim fermare dipingere nipote catturare piccolo volere lento lento rendere rendere abbastanza contento contento fermare presente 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 cantare astuccio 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 seguire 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 poliziotto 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 cucina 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 animale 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 ventoso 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 viso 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 presente presente sia sia cantare cantare astuccio astuccio seguire seguire poliziotto poliziotto cucina cucina animale animale ventoso ventoso viso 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 imparare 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 sicuro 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 calcio calcio venire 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 palna palna volo palna volo palna volo palna volo dito dito cavallo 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 forbici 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 pulito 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 Matita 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 Imparare Imparare Sicuro Calcio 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 Venire Venire Pallavolo Pallavolo Dito Dito Cavallo Cavallo Forbici Forbici Pulito Pulito Matita Matita Colore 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 Dormire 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 Nonno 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 Pesce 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 Grigio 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 Nero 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 Grazie Grazie Colore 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 Dai un'occhiata Dai un'occhiata Dormire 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 Nonno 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 Pesce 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 Asciutto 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 Grigio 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 D D D Nero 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 Grigio Grazie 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 In Giro In Giro In Giro In Giro In Giro In Giro Triste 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 figlio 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 rompere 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 nuvoloso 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 vivere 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 modificare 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 correre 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 conservare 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 arrivo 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 in giro triste figlio rompere rompere nuvoloso nuvoloso vivere vivere modificare modificare correre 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 conservare conservare arrivo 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 basso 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 acqua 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 visita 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 rana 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 morire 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 spazzola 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 lezione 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 Pompiere Riso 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 Basso Basso Acqua Acqua Visita Visita Rana Rana Morire Morire Spazzola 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 Lezione Lezione Fiore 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 Pompiere Pompiere Riso Riso Spazzola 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 A Buon Mercato A Buon Mercato Difficile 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 Trasportare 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 Colla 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 Corto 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 Preoccupazione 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 Soffio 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 Marrone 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 Spalla Spalla A Buon Mercato A Buon Mercato A Buon Mercato Guidare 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 Difficile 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 Trasportare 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 Colla Colla Corto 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 Preoccupazione Soffio Preoccupazione Soffio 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 цо Mo'... Soffio Marrone. Marrone. Lavaggio. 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 Camicia. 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 Sognare. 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 Dietro a. Dietro a. Dietro a. Dietro a. Lungo. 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 Piangere. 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 Godere. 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 Gatto. Gatto Restare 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 Prima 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 Lavaggio Camicia Sognare Prima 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 Godere Godere Gatto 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 Restare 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 Prima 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 Salato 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 Righello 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 Bere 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 Ascolta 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 Chiamata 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 Forchetta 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 Impostato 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 Su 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 Posta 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 Scarpe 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 Salato Salato Righello Righello Bere Bere Trifo Accolta Ascolta Come Ascolta impostato su su posta posta risposta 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 figlia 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 raccontare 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 brutto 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 piede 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 collo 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 ginocchio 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 stivali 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 aperto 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 formica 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 risposta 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 figlia figlia raccontare raccontare brutto brutto piede collo collo ginocchio ginocchio stivali aperto aperto formica formica avere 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 calzini calzini insegnante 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 bollire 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 friggere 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 alto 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 borsa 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 Il giro Il giro Il giro Il giro Malato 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 Avere Avere Calzini Calzini Insegnante Insegnante Bollire Bollire Friggere Friggere Speranza Speranza Alto Alto Borsa Borsa Il giro Il giro Malato Malato Caldo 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 Il giro Accent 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 Assent Accent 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 cucinare mostrare gamba gamba leggere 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 aula aula viola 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 scrivania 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 caldo caldo assente assente cucinare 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 mostrare mostrare gamba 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 leggere leggere aula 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 provare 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 viola viola scrivania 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 maiale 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 giacca Giacca Cibo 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 Tenere Amico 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 Leone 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 Tirare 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 Attraverso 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 Mettere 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 Infermiera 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 Maiale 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 Giacca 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 Cibo Cibo Tenere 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 Amico Amico Leone Leone Tirare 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 Attraverso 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 Mettere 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 Infermiera Infermiera Infermiera